Il cartellino nominativo recitava housekeeper in lettere maiuscole. La madre di mia moglie me lo premette sul petto con un sorriso capace di tagliare il vetro. E mia moglie, Vanessa, stava lì accanto a ridere come se fosse la cosa più divertente che avesse mai visto. Eravamo nella Grand Ballroom dell'Hotel Sterling, circondati da 370 ospiti in abiti firmati e sorrisi studiati, e mi era appena stato assegnato il mio ruolo per la serata. Non come marito, non come famiglia, ma come il servitore. Il cibo è per la famiglia, Mason, disse Vanessa abbastanza forte perché chi ci stava intorno potesse sentire. Capisci, vero? La guardai davvero, e capii che stavo fissando una sconosciuta con il volto di mia moglie. Eravamo sposati da 9 anni di costruzione di quello che credevo fosse un patto, una vita, qualcosa di reale. Ma lì, in quella sala da ballo, a vederla ridere della mia umiliazione, compresi che avevo vissuto in una storia che lei aveva scritto senza che io lo sapessi. Non c'era una sedia per me al tavolo di famiglia. L'avevano tolta mentre salutavamo gli ospiti. Il mio posto, quello con il mio segnaposto, era semplicemente sparito. Al suo posto c'era uno spazio vuoto che avrebbe potuto benissimo essere un messaggio inciso nella pietra. Mi chinai e tolsi la fede nuziale dal dito, girandola lentamente. L'anello d'oro catturò la luce dei lampadari sopra di noi mentre lo posavo con fermezza sulla tovaglia bianca, proprio davanti a Vanessa e sua madre, Eleanor. Le conversazioni intorno a noi si fermarono di colpo, come una fila di domino che cade al contrario. «Cosa stai facendo?» chiese Vanessa, il sorriso congelato sul volto. «Me ne vado», dissi io. «Volevi che me ne andassi da questo tavolo?» «Consideralo fatto, per sempre». Fui io a uscire dalla sala da ballo, con 370 paia di occhi che bruciavano sulla mia schiena, e non mi voltai mai indietro. Pensavano di avermi messo al mio posto, credevano di avermi finalmente mostrato dove appartenevo nella gerarchia che avevano costruito. Non avevano idea di cosa stessi per fare. Mi chiamo Mason Bradford, e questa è la storia di come mia moglie e la sua famiglia hanno cercato di distruggermi durante la loro stessa festa, e di come io ho restituito il favore senza alzare mai la voce. Prima di raccontare cosa è successo dopo, se vi sta piacendo questa storia, per favore premete il tasto iscrizione e attivate le notifiche per non perdere i prossimi video. Lasciate un commento qui sotto condividendo le vostre esperienze con dinamiche familiari tossiche. E schiacciate il tasto mi piace se pensate che chi umilia gli altri meriti ciò che gli capita. Ora, continuiamo. 9 anni prima, avevo incontrato Vanessa Morrison a una raccolta fondi comunitaria nel centro di Portland. Avevo 28 anni, lavoravo come coordinatore di progetto per una media impresa di costruzioni, facevo settimane di 60 ore e mi stavo costruendo la reputazione di qualcuno capace di risolvere problemi, che facevano mollare gli altri. Vanessa ne aveva 26, bella in quel modo naturale che ti fa pensare che non abbia mai dovuto faticare per nulla, cosa che si rivelò più vera di quanto avessi immaginato. La sua famiglia era ricca, vecchia ricchezza, quella che porta con sé iscrizioni a club esclusivi e case per le vacanze tramandate da generazioni. Suo padre, Robert, aveva fatto di Morrison Development una delle più grandi società immobiliari commerciali del Pacifico nord-occidentale. Sua madre, Eleanor, proveniva da una famiglia bancaria e trattava gli eventi sociali come operazioni militari da eseguire alla perfezione. Avrei dovuto vedere i segnali d'allarme durante il nostro fidanzamento, il modo in cui Eleanor correggeva come tenevo la forchetta a cena, i commenti casuali sui miei abiti da lavoro quando arrivavo agli eventi di famiglia in qualcosa di meno di un completo, i sottili spostamenti di discorso quando cercavo di partecipare a conversazioni su affari o investimenti, come se le mie opinioni fossero rumore di sottofondo troppo educati per essere ignorati direttamente. Ma ero innamorato di Vanessa, o almeno della versione di lei che esisteva quando eravamo soli. Era calda, divertente, mi faceva sentire la persona più importante in qualunque stanza occupassimo. Fu solo dopo il matrimonio che cominciai a notare come quella calda accoglienza svanisse nel momento in cui entrava in scena la sua famiglia. Il primo vero episodio accadde 6 mesi dopo il nostro matrimonio.
Eravamo a cena domenicale nella tenuta dei Morrison, la loro vasta proprietà sulle West Hills, con viste che ti facevano capire perché la gente avesse combattuto guerre per quella terra. Eleanor era a capo del tavolo, parlando di qualche gala di beneficenza che stava organizzando, quando dissi che la mia azienda aveva appena vinto un grande appalto per rinnovare il centro congressi del centro città. Molto bello, Mason, disse Eleanor senza alzare lo sguardo dal suo vino. Vanessa, ti sei ricordata di confermare la partecipazione alla festa di anniversario degli Anderson? Era come se non avessi parlato. Come se le mie parole fossero state assorbite dalla carta da parati costosa e dimenticate. Vanessa non mi rivolse nemmeno uno sguardo, si lanciò in una discussione sui regali mentre io rimanevo lì a chiedermi se qualcuno al tavolo mi avesse davvero sentito. Quello divenne il modello. Riunioni di famiglie in cui ero presente fisicamente ma invisibile socialmente. Conversazioni che scorrevano intorno a me come se fossi un mobile. La trasformazione graduale di Vanessa da moglie amorevole a qualcuno che trattava il nostro matrimonio come un progetto secondario a cui aveva perso interesse. La parte più insidiosa era quanto lentamente accadesse. Piccole erosioni così graduali che non ti accorgevi di stare sul bordo di un precipizio finché non guardavi giù e vedevi solo aria. Vanessa cominciò a passare più tempo a casa dei suoi genitori. Iniziò a prendere decisioni importanti sulla nostra vita senza consultarmi prima. Cominciò a presentarmi agli eventi sociali come il mio marito Mason, con un tono che lasciava intendere che fosse ancora sorpresa di quel fatto. Provai a parlarle più volte, suggerì la terapia di coppia, proposi di fare una vacanza, solo noi due, lontani dall'influenza della sua famiglia. Ogni volta lei era d'accordo che dovevamo lavorare sulle cose, prometteva cambiamenti. Poi tornava alle stesse dinamiche nel giro di pochi giorni. Sei troppo sensibile, diceva quando parlavo di come la sua famiglia mi trattava. Non vogliono farti del male. Sono fatti così. Ma le persone non ti ignorano e ti sminuiscono senza volerlo. Non succede per caso. È una scelta ripetuta più e più volte finché non diventa la base di come ti vedono. L'evento che sarebbe stato il mio punto di rottura iniziò 3 mesi prima di quell'umiliazione in sala da ballo. Eleanor annunciò che la famiglia Morrison avrebbe ospitato il loro gala annuale di beneficenza all'Hotel Sterling, una raccolta fondi enorme che attirava l'elite benestante di Portland e raccoglieva centinaia di migliaia di dollari, per varie cause. Il tema di quell'anno era una notte di eleganza, e Eleanor lo stava pianificando con l'intensità di chi organizza una piccola campagna militare. Certo che ci sarai, Mason, disse Eleanor durante una di quelle cene domenicali. Non era una domanda. Avremo bisogno di aiuto per gestire la logistica. Sei bravo in queste cose, vero? Avrei dovuto dire no subito. Avrei dovuto riconoscere la trappola che mi stava attendendo, ma volevo dimostrare qualcosa. Volevo mostrare loro che potevo contribuire in modo significativo al loro mondo, anche se non ci ero nato dentro. Sarò felice di aiutare, dissi. Vanessa mi strinse la mano sotto il tavolo, e io lo presi per un segno di sostegno. Solo dopo, ripensandoci, realizzai con amarezza che probabilmente era solo sollevata che avessi accettato senza resistenza, non un vero supporto. I 3 mesi successivi furono una lezione magistrale su come le famiglie ricche mantengono le loro gerarchie. Eleanor mi assegnava compiti, certo, ma erano tutti di servizio. Coordinare con i fornitori, confermare le partecipazioni, controllare le consegne, lavori importanti, ma che mi tenevano sempre dietro le quinte mentre la famiglia Morrison prendeva il centro della scena. Non mi lamentai. Feci il lavoro con efficienza, risolsi i problemi prima che diventassero crisi, e pensavo di guadagnarmi rispetto con la competenza. In realtà stavo solo rafforzando la loro convinzione che il mio ruolo giusto fosse quello di personale di supporto, per i loro eventi di prestigio. La mattina del gala mi svegliai presto e indossai lo smoking che Vanessa mi aveva aiutato a scegliere. Eravamo andati a fare shopping insieme, uno dei rari momenti degli ultimi mesi in cui sembrava davvero coinvolta con me come partner. Lo smoking calzava a pennello. Mi faceva sembrare parte del mondo in cui viveva la sua famiglia. Sei bellissimo, disse Vanessa,
sistemandomi la farfallina davanti allo specchio della nostra camera. Sei bellissima, risposi, e lo pensavo davvero. Indossava un abito blu notte che probabilmente costava più della mia prima macchina, i capelli raccolti per mettere in mostra gli orecchini di diamanti che suo padre le aveva regalato per l'ultimo compleanno. Per un attimo, lì insieme davanti allo specchio, pensai che forse le cose potevano migliorare. Forse quell'evento sarebbe stato un punto di svolta, un'occasione per dimostrare alla sua famiglia che ero più di quanto mi avessero riconosciuto. Avrei dovuto saperlo meglio. Arrivammo all'Hotel Sterling 2 ore prima dell'inizio. La sala da ballo era già trasformata, tutta cristalli e seta, con luci strategiche che facevano sembrare tutto una foto di una rivista di lusso. Eleanor dirigeva gli ultimi preparativi come un generale che ispeziona le truppe prima della battaglia. Mason, bene. Sei qui, disse senza preamboli. Sono appena arrivati i cartellini nominativi. Puoi aiutare a ordinarli per tavolo. Passai l'ora successiva a organizzare centinaia di piccoli cartoncini mentre la famiglia Morrison si muoveva nella sala da ballo, salutando i primi arrivati e accettando complimenti per la location. Ogni tanto Vanessa mi lanciava uno sguardo con un'espressione che non riuscivo a decifrare, un misto di distacco e qualcosa di indefinito, come se stesse valutando se fossi davvero parte di quel mondo o solo un intruso silenzioso. Scusante. Imbarazzato. Era sparito troppo in fretta per poterlo decifrare. Fu allora che Eleanor si avvicinò a me con quel badge in mano. Mason, disse, con quella particolare intonazione che usano i ricchi quando stanno per infliggere un colpo e chiamarlo un favore. Abbiamo avuto un piccolo problema con la disposizione dei posti. Abbiamo dovuto fare qualche cambio all'ultimo minuto. Premette il badge sul mio petto, e io guardai in basso per leggerlo. Addetto alle pulizie. Le parole erano in maiuscolo, impossibili da fraintendere. Intorno a noi, le conversazioni cominciavano a svanire mentre la gente notava cosa stava succedendo. Vanessa era a circa 5 metri di distanza, a guardare. Non si muoveva, non interveniva, solo guardava. Deve essere un errore, dissi, mantenendo la voce calma nonostante il calore che mi saliva al petto. Nessun errore, rispose Eleanor con un sorriso che sembrava quasi compassionevole, se non avessi notato il calcolo nei suoi occhi. Avevamo bisogno di qualcuno che coordinasse con il personale dell'hotel stasera. Sei stato così utile con la logistica. Sembrava un abbinamento naturale. Vanessa si avvicinò allora, e per un attimo pensai che mi avrebbe difeso. Invece rise. Rise davvero, come se sua madre avesse raccontato una battuta intelligente invece di umiliare pubblicamente suo marito. Cibo per la famiglia, Mason, disse, alzando appena la voce così che gli ospiti vicini potessero sentire. Capisci, vero? La guardai e qualcosa dentro di me cambiò radicalmente. Non era un errore. Non era un malinteso. Era un'umiliazione intenzionale inflitta da mia moglie e sua madre davanti a centinaia di persone che rappresentavano il loro mondo sociale. Il tavolo dove mi aspettavo di sedere era visibile da dove stavamo. Il mio cartellino con il nome era sparito, sostituito da quello di qualcun altro, qualcuno che apparteneva, qualcuno degno di sedere con la famiglia Morrison. Fu allora che tutto si cristallizzò con una chiarezza perfetta e brutale. Non ero il partner di Vanessa. Ero il suo progetto, il ragazzo della classe operaia che aveva portato nel suo mondo familiare per dimostrare qualcosa a se stessa. E ora che la novità era svanita, mi stavano riassegnando al mio posto giusto. Abbassai la mano e tolsi l'anello di matrimonio dal dito. Il gesto fu semplice, meccanico, ma sembrò spezzare una catena che non sapevo nemmeno di avere. La fede d'oro cadde sulla tovaglia bianca con un piccolo suono che sembrò echeggiare nel silenzio improvviso. Cosa stai facendo? Chiese Vanessa, il sorriso finalmente vacillante. Me ne vado, dissi. Volevi che me ne andassi da questo tavolo. Consideralo fatto, definitivamente. Non aspettai la sua risposta. Non feci scenate né discorsi drammatici. Mi girai e camminai verso l'uscita della sala da ballo.
I miei passi erano fermi sul pavimento di marmo mentre 370 ospiti mi guardavano, tra shock e confusione. Dietro di me sentii Eleanor dire qualcosa a Vanessa a bassa voce. Sentii mia moglie ridere nervosamente e dire: sta solo facendo il drammatico. Si calmerà e tornerà. Ma io non sarei tornato. Non ha quella sala da ballo, non ha quella famiglia, e non ha un matrimonio costruito sulla mia disponibilità ad accettare meno di quanto meritassi. Uscì dall'hotel Sterling e raggiunsi il parcheggio dove il mio camion era circondato da BMW e Mercedes. Il contrasto non mi aveva mai infastidito prima. Ora sembrava la prova di qualcosa che avrei dovuto riconoscere anni fa. Guidai verso la casa che Vanessa e io avevamo comprato insieme. Un modesto appartamento con 2 camere in un quartiere dignitoso che la sua famiglia non aveva mai approvato del tutto. Troppo piccolo, troppo ordinario, troppo chiaramente una casa acquistata da qualcuno che lavora per vivere e non eredita un patrimonio. Per la prima volta in 9 anni guardai quella casa e la vidi chiaramente. Vidi come il gusto di Vanessa aveva preso lentamente il sopravvento. Come l'estetica della sua famiglia aveva contaminato ogni stanza fino a far sparire ogni traccia di me. I quadri alle pareti erano opere scelte da Eleanor. I mobili provenivano da negozi con cui Robert aveva rapporti d'affari. Perfino il mio ufficio a casa era stato riorganizzato secondo la visione di Vanessa di come dovrebbe essere uno spazio professionale. Ero stato cancellato dalla mia stessa vita così lentamente che non me ne ero nemmeno accorto. Tirai fuori il portatile e cominciai a fare liste. Non liste emotive, né fantasie di vendetta, ma valutazioni pratiche della mia situazione, dei beni, dei debiti, delle opzioni legali, della tempistica per la separazione. Lavorai tutta la notte, costruendo una strategia di uscita con lo stesso approccio metodico che avrei usato per qualsiasi progetto complesso. All'alba avevo un piano. Vanessa tornò a casa verso le 2 del mattino, i passi incerti sulle scale. La sentii fermarsi davanti alla porta del mio ufficio, ma non bussò, rimase lì un attimo prima di andare in camera nostra. La mattina dopo mi trovò in cucina, già vestito per andare al lavoro. Dobbiamo parlare di ieri sera, disse, versando il caffè come se fosse solo un altro litigio mattutino da risolvere con una chiacchierata. No, risposi. Non dobbiamo. Lei sbatté le palpebre, chiaramente non si aspettava quella risposta. Mason, mi hai umiliata davanti a tutti. Non puoi semplicemente andartene da una serata di beneficenza così. Guardami farlo di nuovo, dissi, prendendo la valigetta. Questa settimana chiedo il divorzio. Il mio avvocato contatterà il tuo. La tazza di caffè di Vanessa si fermò a metà strada verso la bocca. Non sei serio. Sono assolutamente serio. Ho passato 9 anni a essere trattato come un accessorio nella narrazione della tua famiglia. Ieri sera è stata solo la dimostrazione finale di qualcosa che avrei dovuto capire anni fa. Questo matrimonio è finito. Mason, stai esagerando. La mamma non voleva offendere con quel badge. È stato solo un malinteso. La guardai davvero, e vidi il calcolo nei suoi occhi. Non le dispiaceva quello che era successo. Le dispiaceva che io avessi reagito in modo da disturbare la sua comoda narrazione. Un malinteso, ripetei. È così che lo chiami ora? Cos'altro potrebbe essere? Umiliazione intenzionale. Dimostrazione pubblica di come la tua famiglia mi vede, la tua approvazione del loro giudizio attraverso la tua risata e il tuo silenzio. Vanessa posò la tazza con calma forzata. Stai facendo il drammatico. No, dissi, dirigendomi verso la porta. Sto solo chiarendo. Per la prima volta in 9 anni vedo questa situazione esattamente per quello che è. E quello che vedo è che sono stato sposato con qualcuno che dà più valore all'approvazione della sua famiglia che ai voti del matrimonio. La lasciai lì, in cucina, e andai a lavorare. Il mio capo notò subito che qualcosa era cambiato. Stai bene, Bradford? Mi chiese, incontrandomi nel corridoio. In realtà, dissi, sto meglio di quanto non sia stato in anni. E lo pensavo davvero.
Il peso che portavo, lo sforzo costante di cercare di adattarmi a uno spazio che non era mai stato fatto per me, si era sollevato nel momento in cui avevo tolto quell'anello. Il processo di divorzio fu sorprendentemente rapido una volta che chiarì di non volere nulla da Vanessa se non una separazione pulita. Non lottai per la casa, non chiesi alimenti, non cercai di reclamare alcuna parte della ricchezza della sua famiglia. Volevo solo la mia libertà e il mio rispetto. Vanessa e la sua famiglia si aspettavano una battaglia, si aspettavano che io mi arrabbiassi, implorassi o cercassi di riconquistare il loro favore. Quando non feci nulla di tutto ciò, quando semplicemente gestii la pratica con efficienza clinica, sembrò confonderli più di qualsiasi confronto drammatico. Eleanor mi chiamò 2 volte. Non risposi nessuna delle 2 volte. Lasciò messaggi in segreteria dicendo che dovevamo parlare, che la famiglia era preoccupata, che sicuramente potevamo risolvere tutto. Cancellai entrambi i messaggi senza ascoltarli completamente. Robert si presentò una volta nel mio ufficio, con il suo abito costoso e l'atteggiamento da privilegiato fuori posto nell'ambiente pratico della nostra impresa edile. Il mio capo lo fermò prima che arrivasse alla mia scrivania e lo accompagnò fuori con cortesia ma fermezza. A quanto pare Robert aveva cercato di spiegare che stava solo controllando la famiglia, il che spinse il mio capo a rispondere: da quello che Mason mi ha detto, hai smesso di trattarlo come famiglia circa 9 anni fa. Il divorzio fu ufficiale 4 mesi dopo quella sera all'Hotel Sterling. Firmai i documenti nello studio del mio avvocato, uscii in un pomeriggio di Portland che sembrava più leggero in qualche modo, e realizzai che ero davvero felice per la prima volta da non ricordavo più quando. Ma la storia non finisce qui. Perché, mentre mi ero estratto dall'orbita della famiglia Morrison, loro non avevano ancora finito di cercare di controllare la narrazione del mio fallimento. 2 settimane dopo il divorzio, Vanessa iniziò una campagna sui social media dipingendosi come la parte lesa, con foto del nostro matrimonio accompagnate da didascalie su promesse infrante, vaghi riferimenti alla mia incapacità di gestire le pressioni del nostro stile di vita, implicazioni calibrate che avevo abbandonato il matrimonio per motivi futili. Le sue amiche si schierarono con lei con commenti di simpatia e sostegno. Il circolo sociale della famiglia Morrison si chiuse a riccio, diffondendo la loro versione dei fatti nella rete dell'alta società di Portland. Sentii da conoscenti comuni che mi dipingevano come instabile, drammatico, incapace di apprezzare ciò che avevo avuto. Per un po' lo ignorai, lasciando che raccontassero le storie che li facevano sentire meglio su quanto era successo. Avevo cose più importanti a cui pensare, come ricostruire una vita che fosse tutta mia. Ma poi ricevetti una chiamata da un ex cliente, un piccolo imprenditore di cui avevo seguito la ristrutturazione dell'ufficio 3 anni prima. Aveva sentito cose preoccupanti sulla mia affidabilità e voleva sapere se doveva preoccuparsi nel raccomandarmi per futuri progetti. Fu allora che capii che la narrazione della famiglia Morrison non era solo pettegolezzo sociale. Stava cominciando a danneggiare la mia reputazione professionale, la mia capacità di guadagnarmi da vivere in una città dove loro avevano un'influenza significativa. Così feci qualcosa che avevo evitato fino a quel momento. Scrissi tutta la storia di quella notte all'Hotel Sterling. Ogni dettaglio, dal cartellino col nome alla risata di mia moglie, alla sedia mancante al tavolo di famiglia. La pubblicai sui social media senza abbellimenti, senza toni drammatici, solo un racconto diretto di ciò che era successo. La risposta fu immediata e travolgente. Nel giro di 24 ore, il post era stato condiviso migliaia di volte. Persone che non avevo mai incontrato commentavano con le loro storie di umiliazioni subite da suoceri o coniugi, di abusi sottili accumulatisi nel tempo. Gli amici della famiglia Morrison cercarono di difendere Vanessa ed Eleanor, ma le loro spiegazioni suonavano esattamente per quello che erano, scuse per comportamenti inaccettabili. I media locali ripresero la storia. Un giornalista dell'Oregonian mi contattò per un'intervista. Rifiutai, avendo detto tutto ciò che dovevo dire in quel primo post, ma la pubblicità fu sufficiente a ribaltare completamente la narrazione. Improvvisamente, la famiglia Morrison non era più la parte lesa. Erano gli elitisti ricchi che avevano umiliato un genero della classe operaia per divertimento.
Il lavoro di beneficenza di Eleanor venne messo sotto nuova lente di ingrandimento. La gente cominciò a chiedersi se la sua filantropia fosse genuina o solo un altro modo per mantenere lo status sociale. La presenza di Vanessa sui social, un tempo piena di commenti di sostegno, divenne ostile. La gente denunciava il suo comportamento, chiedeva che affrontasse ciò che aveva fatto, si domandava come si potesse ridere mentre il proprio coniuge veniva umiliato pubblicamente. La famiglia Morrison si fece silenziosa. Niente più post vaghi sui social, niente più campagne di sussurri nella loro rete sociale. Si ritirarono semplicemente nel loro mondo di country club ed eventi esclusivi, dove potevano fingere che il resto di noi non esistesse. Io andai avanti. Fui promosso al lavoro. Ricominciai a frequentare qualcuno, stavolta con cautela, stabilendo confini chiari e comunicando onestamente ciò che volevo da una relazione. Comprai una piccola casa che era tutta mia. La decorai esattamente come volevo, senza che l'estetica di nessun altro influenzasse lo spazio in cui vivevo. Un anno dopo il divorzio, incontrai Vanessa in un supermercato. Entrambi ci bloccammo per un attimo. Poi lei si avvicinò con qualcosa che poteva essere nervosismo negli occhi. Mason, disse. Come stai? Bene, risposi sinceramente. Davvero bene, a dire il vero. Ho visto il tuo annuncio di promozione su LinkedIn. Congratulazioni. Grazie. Lei spostò il peso da una gamba all'altra, chiaramente voleva dire qualcosa, ma faticava a trovare le parole. Alla fine chiese, pensi mai a quello che è successo tra noi? A volte ammettei, ma per lo più penso a ciò che ho imparato, cioè che alcune persone ti rispettano solo se sei disposto ad andartene quando loro non lo sono. Vanessa sembrava volesse rispondere, ma io avevo già voltato pagina, proseguendo lungo il corridoio con il mio carrello e la mia vita ricostruita. Non la rividi mai più. Sentii da conoscenze comuni che alla fine sposò qualcuno di una famiglia ricca approvata, ebbe il tipo di matrimonio che sua madre aveva sempre sognato, si sistemò nella vita esatta per cui era stata cresciuta. Bene per lei. Lo dissi senza amarezza o risentimento. Aveva trovato il suo posto nel mondo a cui apparteneva, e io avevo trovato il mio in un mondo dove le persone venivano valutate per chi erano, non per ciò che il loro cognome poteva offrire. Il cartellino col nome che aveva scatenato tutto. Quell'etichetta da cameriera che Eleanor mi aveva premuto sul petto mi insegnò qualcosa di prezioso. A volte la cosa più crudele che qualcuno possa fare è mostrarti esattamente come ti vede. Ma una volta che conosci quella verità, puoi decidere consapevolmente se vuoi restare nel suo campo visivo. Io scelsi di uscire completamente da quella visione. E così facendo, scoprii che la vita in cui avevo cercato di entrare non valeva il prezzo del biglietto d'ingresso. Quella notte all'Hotel Sterling, quando posai la fede nuziale su quella tovaglia bianca e me ne andai da 370 occhi giudicanti, non distrussi il mondo di Vanessa. Mi limitai a togliermi da quel mondo. La distruzione che seguì, la reazione sui social, le reputazioni danneggiate e il silenzioso ritiro dalla scena pubblica, furono tutte cose che fecero loro. Pensavano di mettermi al mio posto. Invece, mi mostrarono esattamente dove non era il mio posto. E a volte questo è il dono più grande che qualcuno possa farti, anche quando non aveva altra intenzione che la crudeltà. Mi chiamo Mason Bradford. Sono stato sposato con una donna che dava più valore alle apparenze che all'integrità, che scelse l'approvazione della sua famiglia invece dei nostri voti matrimoniali, che rise mentre io venivo umiliato pubblicamente perché era più facile che difendere ciò che era giusto. E me ne andai da tutto questo con niente se non il mio rispetto per me stesso e la mia libertà, che si rivelarono le uniche cose che contavano davvero. Se questa storia ti ha colpito, mi piacerebbe sentire le tue esperienze nei commenti qui sotto. Hai mai dovuto allontanarti da persone che non ti apprezzavano? Come hai ricostruito la tua vita dopo quella decisione? Parliamone. E non dimenticare di iscriverti per altre storie su come difendersi quando chi dovrebbe sostenerti sceglie di non farlo. Grazie per aver guardato.